Eder, Mech, Pallister. A Trieste le piccole novità non mancano mai, ci sarebbero tracce di fibre dei vestiti di Sebastiano all'interno della borsa di Liliana. Mi sembrerebbe quasi impossibile che non ci fossero questo scambio di cose tra me e Liliana, insomma, no? Fibre o cose volatili, insomma, che normalmente quando due persone vivono insieme si scambiano. Io non mi sono mai permesso di mettere le mani sulle cose personali, sia dei figli sia di Liliana. La cosa che è interessante sarà fare la comparazione dei colori, perché gli esami merceologici comprendono esami spettrometrici del tipo di colore che è stato utilizzato per un certo tessuto. Se siamo fortunati riusciremo a individuare esattamente da quale maglione è stato tratto o da quale guanto. Delle fibre si parla da tanto tempo, apprendo solo questa sera della possibilità di queste fibre all'interno della borsa. È un tassello indiziario che evidentemente da solo non porta a nulla, ma ci si muove poi nel comporre questo mosaico. Indubbiamente le fibre all'interno di una borsa che noi abbiamo sempre considerata una borsa dal contenuto estremamente anomalo. Quella bottiglietta urla sicuramente, perché si tratta sicuramente di un reperto senza significato e soprattutto senza il DNA di Lilli e delle impronte. Abbiamo trovato queste fibre anche addosso e noi sappiamo sia come era vestita Lilli, perché purtroppo era l'ultima volta che si è vestita, ma anche come era vestito Sebastiano. Non penso che quella sia la pistola fumante, ma che comunque può rappresentare rispetto a quella giornata un elemento importante. Mancano anche le chiavi originali. Dalla borsa manca il portachiavi, perché ritroviamo le chiavi copia. Qua. Il mio ex cognato ha consegnato il suo telefonino che era in uso quando mia sorella era viva ancora, lo usavo in quel periodo, e l'ha consegnato a una youtuber, certa Paola Calabrese. Ha cancellato tutto e gliel'ha regalato. Lei lo ha più volte, così almeno ha detto, non lo voleva accettare. Io sono sempre stato così generoso, ho sempre aiutato un sacco di gente che magari dopo non vedo più, capisci, non sento più, e dici, beh, ho fatto questo regalo perché l'ho fatto, perché è così nella mia natura. E l'ha regalato ricondizionato, così come ha formattato la GoPro. Perché regalare un cellulare che invece rappresentava il suo alibi perfetto che lui introduce pubblicamente senza che nessuno glielo chiede? Perché insistere per regalare un cellulare ricondizionato che conteneva il suo alibi perfetto insieme alla GoPro che formatta in modo da non poter ricostituire tutto il contenuto? Io capisco lo spirito francescano che lui dimostra, di questa grande generosità rispetto ad una donna che aveva conosciuto a agosto 2022. Gli vuole per forza regalare un cellulare per il compleanno che lei compie il 7 settembre 2022 e arriva fino a novembre. Questa donna addirittura si fa negare. Non dice, quando viene sentita dagli inquirenti, che lei per il compleanno aveva ricevuto il cellulare dai genitori? Sì, lei l'aveva già ricevuto il cellulare per il compleanno, non lo dice agli inquirenti, se lo tiene un anno, si fa riversare il suo vecchio contenuto, lei non voleva, sul contenuto di questo S21 e ricordo che Sebastiano Visentini, quando nel giugno 2023 vanno gli inquirenti a sequestrare finalmente, dopo 2 anni, io avevo chiesto il sequestro dei telefoni di Claudio Sterpin, di Sebastiano Visentin e di Covalero nel marzo 2022 ed è stata rigettata la mia richiesta. Cosa succede? Consegna un S21
quindi un modello uguale, ma un telefono diverso, e si guarda bene da dire il telefono che io avevo in uso quando mia moglie è scomparsa e quando è stato ritrovato il cadavere io l'ho già regalato. Te ti ha regalato qualcosa? A me no, Alla ci Calabrese l'ha mancherebbe regalato altro. dopo 15 Dopodiché, giorni. adesso Ricondizionato. veramente Lui lo doveva conservare perché là dentro c'era il suo alibi perfetto, Questi così come cellulari c'era sono- l'alibi perfetto nella GoPro. Non trovarlo era peggio. sopra- Lui nel giugno 2023, quando vanno gli inquirenti su ordine del GIP Dainotti a sequestrare i dispositivi, compresa la GoPro, lui consegna più cellulari anche vecchi e consegna un S21 identico. Noi non abbiamo prova. Un certo signor Covalero dice anche a me una volta mi aveva, però il signor Covalero è molto amica di questa Paola Calabrese, che ricordo quando è andata dai carabinieri non dice che i genitori gli avevano regalato per il suo compleanno, gli avevano regalato il cellulare. Allora, rimarrà a disposizione comunque questo povero cadavere o quello che rimane, anche perché siamo convinti che semmai si arriverà ad un processo sulla causa della morte, sull'epoca della morte, ci sarà sicuramente ancora da battagliare tecnicamente, mi sembra anche legittimo e corretto e pertanto questo cadavere, per quanto è possibile, deve rimanere a disposizione. L'utilità d'acqua non ha il DNA, ma è tutto farlocco, tutto costruito. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.